E quieti, uomini veri, a differenza degli uomini da poco della nostra città, che chiamerò uomini falsi. Buuuu! E' una catastrofe. Mi dispiace, cara. Buon viaggio. Grazie, Colombina. Adesso. Colombina! Marini. Marini. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Scusate, sapete dov'è la casa del pittore di Ragusa? Grazie a tutti. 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 Scusate, sapete dirmi dove si trova la casa del Raguseo Primovic? Sì, certo. Grazie a tutti. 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 a tutti. in nomine a tutti. e a tutti. grazie a tutti. onn, grazie a tutti. Grazie a tutti. Marine! Marine! Parine! Qu'è c'è? Ehi! Mi senti? Poverino! Amico mio! Mangia! Mangia pure! Mi senti? Mi senti? Non aver oro è brutta cosa, averne è mal peggiore, perdi la pace, il sonno ti sfugge, l'oro uccide la bontà e attira tanti guai. Serenissimo. Posso continuare? Sì. Giovani e vecchi, brutti e belli, puri e peccatori, il volgo ed il clero abbagliati da loro. Lo mettono sempre sul piedistallo. Amor non è amore, è loro l'amore. E chi ama è sospetto. Illustrissimo. Avete saputo di mio padre? Lo so, cara. Carissima descia. Lo so. Mi è stato riferito tutto. Ora voglio non distruggere anche Marini. Non gli danno tregua, nemmeno qui a Venezia, lo inseguono. Ho portato i suoi libri, pubblicati qui nella vostra città. Come potete vedere, sto proprio leggendo la sua commedia. Perché non è venuto con voi? Mi farebbe piacere conoscerlo di persona. Non poteva, eccellenza. Non vuole che nessuno veda la sua sofferenza, la sua nostalgia per Ragusa. E allora torni a Ragusa, subito. Non gli potrà succedere niente. Il grande...